Buongiorno, buon lunedì. Allora, ho attaccato appena adesso il computer perché ieri ho fatto temporale, ieri sera era una cosa. Ho attaccato la radiolina, quella che va a batterie, perché c'erano saette ogni secondo, quindi non si poteva tenere la TV accesa. Ehi Sky, buongiorno, buongiorno Sky. Ah, guarda che c'è Leonessa, la mamma di Pipo. Ehi Leonessa, ciao Leonessa. Dimmi Leonessa, che bella che sei. Sei bianca fluorescente. Ciao Face. Ciao Beta. Beta. Ciao Betty. Ciao piccolo Betty. Mm, che bello Betty. Eh? Ciao, buongiorno Alfa. Buongiorno Alfa. Buongiorno Alfietto. Buongiorno. Ciao Sprite. Ciao il mio Zetino. Ciao Zeta. Ciao Zeta. Alfa? Che bello. Ehi Sprite. Sprite. Ciao Silvano. Ciao Silvio. Come stai Silvano? Oh, ma Zeta, hai fatto scappare il mio piccolo Silvio. Zeta. Ciao. Ciao. Ciao Zetino. Eh? Ehi Sprite? Posso? Posso Sprite? Sprite? Sì. Sto per registrare un video e adesso mi sto preparando, mi sto sistemando qui nella vecchia postazione perché è pomeriggio, quindi non riesco a stare di là perché è troppo buio e quindi mi metto di qua, facciamo così, così più carino. E sì, avete già capito che video è. È aperta, Guardate Peppe. Va bene, dai, registro il video. Ho registrato il video di Zoo Plus, finalmente. Ho registrato poi un altro video che in realtà doveva essere la continuazione che sto facendo adesso del weekly, però non è stato così perché poi mi sono fatta prendere dal parlare e sono andata a ruota libera a parlare. Si vede che avevo bisogno di parlare, quindi devo spiegarvi alcune cose, dirvi alcune cose, quindi ne ho approfittato. Adesso vado a vedere Detto Fatto, che è iniziato oggi. Oggi ho guardato anche la prova del cuoco perché mi mancava. Ho mal di testa perché c'è vento e mi sa che ci vediamo domani. Ciao!
Buongiorno a tutti. Allora, niente, devo bere il caffè latte. Sì, devo bere il caffè latte. Sto cercando di fare vlog un po' diversi, ma è difficile quando si sta a casa tutto il giorno. Ad esempio oggi starò a casa praticamente tutto il giorno perché non ho impegni, non ho da andare a comprare il pane, non ho da far niente oggi, veramente. Pensavo di aver fatto tutto, in realtà devo ancora fare la lavatrice. Perché qua c'è lo scatolone dei gatti, adesso glielo rimetto qua, così giocano. Perché la notte mi tocca togliere i giochi dei gatti, perché altrimenti io dormo perché ho i tappi, ma Franz non dorme se ci sono i loro giochi in giro. Quelli più rumorosi, tipo la borsa e la scatola. Vi ho inquadrato i fiori perché ieri sera gli ho dato una sistemata, ho tolto, guardate l'allergia, di nuovo, ho tolto le surfigne, quelle brutte, malate, malaticce, orrende che c'erano. No, c'è troppo sole. Cos'altro? Il letto l'ho fatto. Appunto, oggi non mi muovo, adesso sto aspettando finisca la lavatrice per stenderla e la stendo in terrazza perché c'è il sole la mattina. Il poggiolo arriva, sta iniziando ad arrivare prima il poggiolo, il sole, adesso. Sta cambiando proprio la stagione, infatti arriva molto prima. C'è già sole qua sotto sul prato, quindi vuol dire che sta proprio cambiando la stagione. E non so se magari questa settimana andrò a farmi una gita da sola, ma farò una gita che ho già fatto e quindi non vi riprenderò, cioè non farò un video apposito, ecco. In questo caso no, invece quello del lago di Braies, poi avevo talmente tante riprese che ho fatto un video a parte, però volevo andare sul Monte Rite, ecco, quindi oggi sarebbe stata la giornata giusta perché è tutto limpido il cielo, ma saperlo quando è limpido il cielo, guardate, le previsioni non è che ci azzeccano sempre. Come mi piace quell'angolino là, con la lampada, il tappetino e la candela. Sì, la candela era quella che era di là in bagno, ma l'ho spostata qui, non la uso. Pepe? Pepe? Dove vai? Ehi Pepe? Amore. Pepe. Pepe. Fatto, ho steso, adesso non so se far uscire un po' Pepe, devo anche riempirmi le bottiglie d'acqua, quelle che uso per dare acqua ai fiori, queste qua, devo riempirle d'acqua perché l'ultima volta non le ho più riempite e vado a mettere via le mollette. Vedete che io trovo da fare la mattina durante la giornata, non è che non faccio proprio niente, No. Vai, Pepe. Madonna.
Vi pare che io abbia un gatto normale? Questa è la situazione. Cioè, io non ho un gatto normale. C'era anche Panna che guardava con gli occhi tutti aperti, spalancati perché non capiva. Cioè, vi pare normale un gatto così? Oggi è mercoledì, io sono già in giro. Sì, sono le 9 appena, ma cosa volevo dirvi? Ecco, volevo farvi vedere come parcheggia la gente qui nei parcheggi, cioè non lo so, io non ho più parole, ma veramente non so come fanno a dare la patente a certe persone, veramente. Questa macchina di fianco è parcheggiata, direi, molto molto bene. Se io prima avrei potuto avere una vita facile uscire dal parcheggio, c'è sempre qualcuno che me la complica. Perché questa qui si è parcheggiata appiccicata, questa è una donna sicuramente, ma non ho dubbi, che io devo invadere anche l'altra corsia adesso. Così è qua. Ma qua penso che in città sia ancora peggio. Dovrebbe esserci, sì, c'è il mercatino anche qua a Borca e c'è l'uomo pollo. Io adesso vado in posta. Oggi è una bellissima giornata, hanno previsto bel tempo per circa tutta la settimana, quindi vada Dio. Oddio, c'è già gente che aspetta fuori dalla porta. Sì, c'è già una persona qui che aspetta, o aspetta perché c'è il sole, quindi sta fuori al sole, o aspetta lì perché c'è coda. Non ho guardato dentro se c'è ancora gente. Forse aspetta lì perché c'è il sole. Spero. Mi sono attaccata al mio nuovo portachiavi, ma lo vedrete in un video molto più in là. Ok, ecco, stavo dicendo dove ho il telefono. Il telefono lo uso per fare i video. Non vi ho detto che ci sono dei gattini nuovi. Quelli sono i figli della mamma di Pepe, e l'unica non sterilizzata della colonia, e sono lì, sono 4, sono bellissimi. Pinky! Dimmi! Ciao! Ehi, ciao, puzzichini! Che belli che siete! Ciao! Ehi, ciao, Piccio! Lì, Pinky! Bianchetta fa la vedetta da in cima alla baracca, sul tetto. E lì c'è un gattino. È scappato. Ti ho visto! Ciao! Ti ho visto! Ma c'hai anche la contessina lì, quella nera. La contessina nera. Ciao! Ciao! Madonna, come siamo belli! Ehi, Pinky! Ciao! No, è qua giù la tua mamma, non è lassù. Pinky, l'hai messa là sopra. Piccolina, bistecchina. Vicini. In cima alla baracca, Pinky. Sto per iniziare a registrare un tutorial che ha questi colori. Questi, basta. Non vi anticipo altro perché altrimenti... Ah sì, oggi, non so se avete visto, notato, fatto caso, ho messo su questi.
orecchini con le kokeshi. Adesso mi preparo cavalletto e mi metto a registrare questo video tutorial che andrà ad ottobre. Inizio perché entro mezzogiorno devo finire, ho mezz'ora per registrare, un po' meno di mezz'ora per registrare, quindi devo iniziare per forza. È quasi meno 20 alle 5 e oggi è giovedì. Io non mi sono ricordata di vloggare oggi perché ho messo in ordine per la seconda volta in meno di una settimana, ho messo in ordine le perline, cioè ho rifatto ordine perché avevo messo ordine nel cassetto, ma non avevo riordinato le perline proprio, quelle piccole, le rocaille, tutte quelle lì. E quindi l'ho fatto oggi. Ho passato tutta la mattina, quasi tutta la mattina a fare quel lavoro lì, fino a poco tempo fa, insomma, fino a poco fa. Poi mi sono messa un po' al sole, ma una mezz'oretta penso. E niente, adesso devo andare a fare la doccia. E non mi sono proprio ricordata di fare video perché ho registrato anche un tutorial stamattina e quindi così. Oggi stanno tirando su l'erba, l'hanno rigirata e adesso hanno preparato le palle di fieno e sì, le stanno ancora facendo. Che lavoro che fanno sotto il sole. Vado a fare la doccia, spero domani di riprendervi qualcosa. Domani in teoria mi muovo da casa e quindi riesco a riprendervi qualcosa di più. E nient'altro, vi saluto e vi aspetto domani. Ciao ciao! E là, oggi è venerdì e sono meno 20 alle 9. Io sono pronta, prontissima per andare via. Sono proprio perfetta. Ho messo su degli orecchini che era una vita che non mettevo perché non mi ricordavo di averli. Ah, i tappi nelle orecchie, devo togliere i tappi. Io vado via coi tappi. Allora, domenica forse andremo a Jesolo, perché gli ho detto alla fine, domenica è bel tempo, invece che andare in gita, possiamo andare a Jesolo, perché poi la stagione, insomma, va verso l'autunno. Oddio, un ragno sul muro. Ieri sera ero al computer, con la coda dell'occhio, ho visto qualcosa che si muoveva. Avevo una formica che stava venendo verso di me sulla scrivania, sul comodi là, insomma. Mamma mia! E qua invece c'è un ragno che ha fatto proprio la ragnatela. Chi ha paura dei ragni non guardi il pezzo di video che segue. Aiutatemi, io come faccio? È lì, guardatelo lì, sopra il mio pollice. Io vado via, non lo guardo, i gatti ci penseranno. Mi sporcano il muro appena imbiancato. Aiutatemi, spero che i gatti non vedano il ragno. Alla fine ho deciso che non imbianco di là salotto e cucina, al momento. Al momento no, non imbianco. Devo ancora iniziare a far fuoco la sera, rendetevi conto, quest'anno c'è più caldo dell'anno scorso che c'era più caldo di quest'anno. Discorso contorto per dire che l'anno scorso alla sera avevo già iniziato a far fuoco, invece quest'anno no. Domani... per me è dopodomani, per voi domani, cioè domenica, uscirà un video dove mi racconto un po' di più. È un video, sono stata un po' in dubbio se metterlo pubblico o meno, spero vi piaccia. E il video appunto che uscirà domani, cioè domenica, è un video speciale verso i 6.000 iscritti. Ecco, invece a 6.000 iscritti non penso farò qualcosa, quindi vi ho fatto uno speciale verso i 6.000, visto che sono a 5.972, ecco, e quindi c'è lo speciale. Ecco, ho cercato di riprendere il paesaggio, però ho il vetro davanti che è non sporco di più, cioè sporco sia dentro che fuori. Trattore! No, un trattore, aiutatemi, c'è un trattore. No, già davanti ho una suora con una panda, però la panda nuova, insomma, non l'ultimo modello, quello prima. Adesso c'è anche un trattore.
Mamma mia, sono a Venas, cioè sono già alle 9 praticamente, io sono solo a Venas perché si va piano oggi. Ho fatto un sorpasso azzardato, ma non è possibile andare così piano, è un intralcio veramente. Comunque, per la cronaca, ho il riscaldamento in macchina, La mattina alle 8 così sono 10 gradi all'ombra, cioè al sole è già più caldo, però all'ombra fa freschetto. Presa fatta. Qua è brutto parlare da soli perché veramente ti prendono per una pazza appena uscita dal manicomio. Sì, va bene, buongiorno, ben svegliata, mi sa che stai ancora dormendo, vero? Sì, insomma, non dovevo spendere tanto, ho speso 41 euro. Hanno cambiato tutta la sistemazione dentro, l'hanno fatto proprio come tutti i Lidl, hanno cambiato disposizione degli scaffali, dei frighi, e è come gli altri Lidl di città, diciamo. Io dico di città, tipo quello di Jesolo, quello di Belluno, ecco. E oggi è giornata di pulizie, mi sto impegnando a fare pulizie una volta a settimana minimo, perché insomma sì, col discorso di domenica capirete, mi ero un po' lasciata andare, quindi adesso sto cercando di fare di nuovo pulizie sempre, almeno una volta a settimana. Questo io non mi fido perché adesso vado via dalla EO. Ho preso giusto quello che dovevo prendere perché non avevo altri soldi e non avevo soldi extra, ce li avevo giusti. Vado verso casa, faccio le pulizie, ecco qua, quindi faccio la solita stradina. Ho preso quello che dovevo prendere, che mi mancava, credo di aver preso tutto, ma non ne sono sicura. Ogni volta non ne sono sicura. No, mi tocca stare qui, è già rosso. Il mio dispiacere. Deve passare, passi. Ecco, c'è una signora con non so che cos'è quell'affare, ecco quello. Fretta. Oggi cose di casa, quindi non voglio rompervi le palle e stoppo qui il weekly perché non mi sembra il caso. Vi ho già fatto vedere le mie pulizie. No, non è vero. Ditemi se vi farebbe piacere un video sulle... Sì, mi stava guardando perché quello mi conosce. Dopo ho visto chi era. Vabbè, sto parlando col telefono. Mamma mia, potrei avere anche l'auricolare Bluetooth senza fili, voglio dire. Vabbè. È sempre un problema qua, Ti vedono parlare da sola Vabbè, ditemi se vi può far piacere un video dove vi faccio vedere come pulisco. Neanche come pulisco. Beh, sì, la mia routine delle pulizie. Fermi? No! Siamo quasi fermi. Cosa è successo? Oh no, ma perché? Non so cosa succede qua oggi. Comunque stiamo andando lentissimi, quindi forse ci sono dei lavori in corso che prima non c'erano. Va bene. Dettagli del viaggio verso casa. Niente, appunto, spero vi sia piaciuto il weekly e ci vediamo al prossimo come sempre e spero vi piacciono anche i video che ho programmato per la settimana prossima, quindi da domani, perché voi lo vedrete, no, da dopodomani, perché voi lo vedete, sì, da dopodomani, insomma. Quindi va bene, vi saluto, vi ringrazio, ciao, alla prossima. No, avevo chiuso il weekly, ma devo dirvi questa cosa perché è impossibile. Sapete chi è che fa colonna? Di nuovo il trattore di stamattina, di nuovo quello, solo che adesso va verso Cortina. Oh, si è fermato, che bello. Oh, non ci credo, cioè, non è mica possibile. Ha fatto una colonna tremenda. Vabbè, dai, fortuna che oggi è venerdì, non è sabato. Vabbè, c'è ancora traffico qua al weekend.
Sì, c'è ancora un po' di traffico. Va bene, ci sentiamo. Ciao ciao.